vedete sono due le colombe prima ce n'era una qua però il gesto di aver lanciato vedete qua il mangia per per topi non l'ha capito il non l'ha capito quell'unica colomba che c'era ora l'altra colomba e qua non lo so dove dove non so dove fra qui c'è il gatto di ieri sera e poi che era lì in fondo in quel muretto e c'è ora questo qua che qua l'altro fratello e che amore il bello il gattino e monello il gattino e monello e monello e stroppo monello che bello non ha riconosciuto il gesto di aver lanciato il mangime secondo me perché perché ci sono i gatti forse quindi quando i gatti ci sono le colombe non ballano che bello un 10 e 0 6 8 febbraio 2024